Se te dico bestie che me dici? Bestie? Bestie? Se te dico grandi navi che me dici? Grandi navi? Fuori! Grandi navi? Fuori! Se te dico grandi navi che me dici? Grandi navi? Grandi navi? Rivolta! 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 Fate rivolta! Rivolta! Di te bestie rare! Bano così ahhh! Signor Ministro, signor Assessore, qui vi ripaltiamo tutta la questione